Voi sapete che quest'anno inizia un progetto di circo contemporaneo che ha Correggio come suo centro. Con Alessandro Pelli, scegliamo degli spettacoli che rappresentano uno sguardo, uno dei tanti sguardi possibili sul circo contemporaneo, che è un universo ricchissimo, un universo nel quale si sviluppano stili e storie differenti. Avete visto col primo spettacolo a Ital un certo tipo di atmosfera e siete invece entrati oggi in un mondo particolare, quello del rapporto che c'è tra la musica e la giocoleria, un rapporto molto stretto. Avrete notato che c'è una specie di sintonia, di canto comune tra le palline della giocoleria di Vincent e la musica, le note, le cascate di note di Eric. È stata una piccola rivoluzione quella del circo contemporaneo, che ha preso delle discipline che vivevano nell'ambito di sequenze di numeri dentro un tendone e le ha estratte. Ci sono stati spettacoli solo di acrobazia, solo di giocoleria, solo di clowneria, ci sono stati spettacoli, insomma, che hanno trasformato il circo da un insieme un po' indistinto di numeri a invece una ricerca ben precisa, una ricerca in questo caso sulla musicalità. E quindi partiamo proprio da questo per chiedere un po' come è nato a Vincent e a Eric, come è nato questo incontro di musica. Alors, au début, on s'est rencontrés lors d'un opéra en 1994. Si sono incontrati durante un'opera nel 1994. Oui, ça nous rajeunit pas. Et Eric a toujours rêvé d'être jongleur, et moi j'ai toujours rêvé d'être musicien. Uno ha sognato di fare il mestiere dell'altro. Et j'avais, de manière un petit peu... en fait, j'avais envie de faire un spectacle avec un musicien, mais j'en savais pas plus. Et après, donc j'ai demandé à Eric si ça l'intéressait. Et donc, il a été intéressé. Et à partir de ce moment-là, on a commencé à construire, à inventer tout ensemble, tous les deux. Vincent aveva voglia di fare uno spettacolo con la musica, ma non sapeva assolutamente quale spettacolo, l'ha proposto ed è nata una ricerca comune. Et moi, je peux dire que de mon côté, même si la proposition est venue de Vincent, il y avait le désir toujours de mettre en relation l'œil et l'oreille depuis très longtemps. J'ai toujours été fasciné par la notation, l'écriture de la musique qui est quelque chose qu'on voit avec ses yeux et qu'on utilise. C'est un petit peu bizarre. Donc ça a aussi participé. L'idea di mettere insieme l'occhio e l'orecchio, che è qualcosa che appartiene alla musica, che noi leggiamo, la vediamo e poi la possiamo anche ascoltare. La partitura della musica, quindi la scrittura musicale, che è diventata in effetti uno spettacolo. Et alors, moi, il y a une partie dont je me souviens, c'est qu'à notre première répétition, on ne savait pas quoi faire. Alors j'ai demandé à Eric de jouer, ou alors Eric m'a demandé de faire quelque chose. En fait, on ne sait pas qui. Et alors, il s'est assis par terre, en tailleur, et il a commencé à jouer la toccata, vous savez, quand on est assis. Et moi, j'ai fait rouler mes balles dans les mains, et ça a été la première partie du spectacle. All'inizio delle prove non sapevano bene cosa fare, ciascuno chiedeva all'altro di cominciare, si sono seduti per terra ed è cominciata con una delle ultime parti dello spettacolo, con le palline che girano nelle mani. E così è cominciata la storia di questo spettacolo. C'était de la triche, parce que pour moi, c'est facile. Il suffit de faire tourner les balles dans les mains. Alors ça me permet d'écouter de la musique sans faire trop de choses. Ma è stato un trucco, l'ha fregato, perché per lui è facilissimo fare così, si può anche distrarre, pensare ad altro e dire cosa farò dopo, e invece a Eric toccava suonare veramente. È uno spettacolo che è nato e che continua a girare, che quindi ha una sua storia ben precisa, una sua vitalità. Come cambia farlo adesso rispetto a 10-15 anni fa quando è nato? Quels sont les changements? Je ne sais pas. Personnellement, en tout cas pour nous, ça nous montre que c'est un spectacle qui a été bien écrit, bien conçu au début, grâce aussi au travail de Rémi Balaguet, qui a été notre metteur en scène au début. Rémi ne travaille plus du tout avec nous maintenant, mais c'était il y a 15 ans, 16 ans, 17 ans.
parce que ce spectacle nous dépasse. Il y a eu un livre décrit dessus d'ailleurs aussi. Et voilà, on vieillit avec. Il y a des choses qu'on enlève parce qu'on n'arrive plus à les faire physiquement. Personnellement, c'est pour ça que je ne savais pas à quoi répondre. Je ne sais pas ce que ça a pu apporter. Je ne peux pas parler de ce que ça a pu apporter au monde du spectacle. Ça, je ne sais pas. Après, d'accord. Alors pour moi, c'est très intéressant de faire un spectacle dans la durée, parce que c'est un spectacle qui évolue tout le temps. C'est-à-dire qu'il est pas au début, on l'a fixé, mais on le travaille tout le temps où on joue. On travaille beaucoup le spectacle, on se remet en question, on remet en cause ce qu'on fait, on change des choses, et du coup, on est dans une perpétuelle évolution. Et c'est à partir du moment où il y a eu tant qu'on a cette évolution, le spectacle il s'arrête pas. Mais si on n'a plus d'évolution, au bout d'un moment on se lasse. Voilà. Et puis pour moi c'est toujours très agréable de jongler avec de la belle musique, ça j'aime beaucoup. Per Eric, come avete capito, è difficile parlare dei cambiamenti, dice invecchiamo insieme a questo spettacolo, ci sono delle cose che fisicamente non riusciamo più a fare, ma c'è una forte linea di continuità. Per Vincent l'importante sono le modificazioni che intervengono nel tempo, quindi la voglia di continuare a farlo partecipando. Ci sono delle cose che vengono tolte, delle cose che cambiano, ma lo spettacolo mantiene evidentemente una vitalità forte. Ancora diceva Eric, la sua forza naturalmente è stata di essere molto scritto, grazie anche a Rémi Balaguer che è stato il loro regista, quello che ha messo in scena lo spettacolo. In effetti è uno spettacolo molto scritto, lo vedete, è uno spettacolo che tra l'altro gioca su un tema che appartiene al circo, il virtuosismo, il saper fare qualcosa di straordinario. Avete visto con che misura in realtà anche un grandissimo giocoliere ed Eric è un grandissimo musicista, ma avete visto come si mettono entrambi al servizio di una cosa spesso piccola, fatta di sensazioni, di rapporto forte tra i due. Mi fermo un attimo per vedere se c'è qualcuno che ha voglia di fare una domanda. Oui, c'est-à-dire que en fait, le spectacle est musical, jonglé, mais le jonglage, c'est aussi du corps. Et donc, en jonglage, on apprend d'abord à se positionner, à respirer, à placer son corps, et puis après à bouger avec le jonglage. Donc, en fait, toute cette écriture chorégraphique, elle était dès le début, en fait. On a juste changé depuis le début. Moi, j'ai enlevé des acrobaties plus physiques, des sauts périlleux, des lancers de balles avec des sauts périlleux, des choses qui sont plus violentes pour le corps. Mais comme l'âge arrive, c'est normal, on enlève des choses qui sont plus virtuoses au niveau acrobatie, mais tout ce qui est chorégraphie et danse, ça reste. Et ça prend de la maturité, en fait. Je crois que ce qui m'a toujours frappé en regardant Vincent jongler, c'est un petit peu comme les magiciens. Quand vous avez l'habitude de regarder les magiciens, il faut toujours regarder la main qui ne fait apparemment rien. Et Vincent fait beaucoup de choses avec la main qui n'a pas de balle, parce qu'il y a toujours un moment où la main n'a pas de balle. Et cette main, elle participe au mouvement, en fait, elle jongle aussi, même si elle n'a pas de balle. Il y a c'est ce qui donne beaucoup le côté chorégraphique à son style, en fait. Et ça existait depuis le début, en fait, c'est ton vocabulaire. Hein. Oui, depuis le début. Sì, no, mélanger les deux, oui. No. La giocoleria è qualcosa che parte dal corpo, perché ci si posiziona, si cerca un respiro, si cerca un tempo, si cerca una posizione precisa e da qui si parte naturalmente con il gioco delle palline, però il movimento partecipa fin dall'inizio alla giocoleria, è qualcosa che ne fa un punto forte e importante. E quindi fin dall'inizio lui l'ha sviluppata, soltanto rispetto agli inizi ha tolto delle acrobazie più performanti, dei salti più violenti come li ha definiti, ma altrimenti questa è una delle dimensioni forti fin dall'inizio. Quello che diceva Eric è anche che guardando il lavoro di Vincent l'ha sempre colpito qualche cosa che gli ricorda la magia, no? La magia nel senso di
apparentemente non far nulla e poi riuscire invece a far comparire qualche cosa di importante. E ha citato tra l'altro una cosa molto importante e significativa. Avete visto soprattutto all'inizio che Vincent comincia a giocolare senza realmente le palle in mano, finge di avere le palle in mano. Ecco, questo è un segno molto forte, uno dei tratti distintivi anche di una ricerca molto contemporanea, cioè rinunciare a ciò che è una delle basi molto spesso del circo tradizionale, il andare di forza verso una performatività che in qualche modo deve essere perfetta e potente, e cercare invece delle suggestioni che addirittura appartengono a una scrittura immaginaria. La pallina che giocola ma non c'è veramente è proprio, direi, un tratto distintivo di una ricerca forte e contemporanea. È uno spettacolo, tra l'altro, per certi versi lo vedete fatto di piccole cose, ma che cercano un senso, soprattutto in questo parallelismo forte che vedete tra un gesto, una pallina che sale e che scende, il ritmo di note musicali e la straordinaria eleganza, perizia, magia di questo spettacolo nasce dall'essere insieme, non dall'astratta o spinta fino in fondo bravura dell'uno o dell'altro. Je voulais dire une idée de travail. Est-ce que tu peux traduire phrase par phrase? J'aimerais vous faire part d'une idée de départ. Non si fida che mi ricordi, quindi mi chiede di tradurre frase per frase. Imaginez un jongleur qui a 3 balles muettes. Immaginate un giocoliere che ha 3 palle mute. Vous remplacez les balles par des grelots. Sostituite le balles muettes, vous sì? les remplacez par Con? des balles qui font du bruit. Sì, si chiamano grelot. Le cambiate invece con delle palline che fanno il rumore. Et puis après, un jour, Eric, en me voyant jongler, il m'a dit, attends, je vais remplacer un gros lot, une balle sonore, par une balle silence. Et là, on a découvert des silences dans le jonglage. A un certo momento, guardandolo Eric, mentre giocolava con 3 palline musicali, gli ha detto, aspetta, e ha tolto una pallina musicale e ha introdotto un ritmo diverso, quindi un silenzio in questa giocoleria. Et donc, à partir du moment où on a su mettre des silences dans le jonglage, Dal momento in cui siamo riusciti a mettere dei silenzi nella giocoleria, Eric, il m'a dit, ah ben maintenant, la voix est libre pour jouer de la musique. e adesso la voce è libera per fare della musica. Et je suis rentré, il m'a appris progressivement à rentrer dans une écoute de la jonglerie. E mi ha insegnato progressivamente ad entrare in un ascolto della giocoleria. Voilà, et ça a duré des années, des années, des années. À force de travailler, j'ai appris avec Eric, c'est Eric qui m'a appris à écouter, à écouter le rythme et de manière à faire les rythmes que je veux en symbiose avec la musique. E quindi negli anni, ci sono voluti degli anni per imparare ciò che gli ha insegnato Eric, cioè a creare un ritmo ed entrare dentro la musica ed ascoltare la musicalità della giocoleria. Voilà. Ok. Et oui, il y a des musiques qui sont adaptées. Il faut dire que, alors, dans le spectacle, il y a des moments où musique et jonglage sont vraiment ensemble, d'autres moments où c'est opposé. C'est pas les mêmes musiques qui marchent pour ça, mais par exemple, dans les moments de grande symbiose, quand les deux se mélangent, j'ai choisi des musiques qui sont du XVIIe siècle ici en Italie. C'était des musiques qui se faisaient beaucoup en improvisation et qui sont un peu répétitives. Sì, si è posto questa problematica fin dall'inizio e tra l'altro ci sono i momenti in cui la musica e la giocoleria sono veramente in assoluta simbiosi, cioè una insieme all'altra, e dei momenti in cui invece sono in opposizione. Per i momenti in cui sono in simbiosi ha scelto delle musiche del Seicento, del XVII secolo italiane, che erano basate anche sull'improvvisazione. Les titoli sono Chacona, Passacaglia. Era musica barocca italiana, ma basato en improvisato. Et ce qui était
pratique et adapté au jonglage, c'est que je pouvais facilement aussi allonger ou raccourcir la pièce sans la dénaturer, parce qu'elle est faite de petites répétitions de cellules qu'on peut adapter comme ça. Ça, c'était un travail. L'autre travail, ça a été tout simplement de composer de la musique sur mesure, exprès pour le spectacle, voilà, des musiques que j'ai fait moi-même. Quindi la risposta è che in realtà bisogna trovare una sincronia profonda, tant'è vero che la funzionalità di quelle musiche del Seicento nasceva anche dal fatto che erano improvvisate, che quindi lui poteva modificarle e trovare il ritmo giusto, a tal punto che poi invece altre musiche sono state composte proprio da lui, perfettamente su misura per lo spettacolo. Non, par rapport à la musique, j'ajouterais quelque chose par rapport à l'idée du spectacle dans le temps. En fait, j'aime aussi, moi, faire un spectacle qui dure longtemps, même si on a fait d'autres spectacles ensemble. On a fait des spectacles autour de la musique de Bach, on a chacun des spectacles personnels, mais il y a, si on joue un spectacle longtemps, au bout d'un moment, on enlève tout le superflu. Et ça, pour ça, il faut du temps, parce que c'est de la maturité, en fait. On y arrive progressivement, on n'a pas encore fini, mais c'est aussi pour ça que c'est intéressant de continuer à jouer un spectacle longtemps. C'est qu'on arrive progressivement à enlever tout ce qui ne sert à rien. Sì, questo spettacolo è chiaramente uno spettacolo in cui c'è una forte ricerca, quindi pur essendo partiti da una scrittura precisa, da una regia precisa, lui dice è nel tempo che noi riusciamo a pulirlo, ad affinarlo e andare sempre più lontani, e infatti poi hanno anche altri spettacoli, sia ciascuno per proprio conto, sia un altro spettacolo insieme sulla musica di Bach. E quindi la storia di questo spettacolo è una storia che non è ancora finita, perché ci sono ancora delle piccole cose da sistemare. Eric, tu veux ajouter quelque chose? Oui. En ces temps un petit peu particuliers où les guerres prennent une nouvelle dimension qui est beaucoup plus personnalisée qu'avant, voilà, très modestement ou prétentieusement, je ne sais pas, mais ce spectacle essaye de montrer qu'il y a un certain intérêt à essayer d'aller vers l'autre, et que c'est un travail qui est long et difficile. Et on vous le montre parce qu'on pense que tout le monde devrait le faire. Je pense que c'est comme ça qu'il y aura moins de guerre. Avete capito? Siamo in un momento in cui le guerre si personalizzano molto, diventano particolarmente dure in un rapporto molto spesso meno spersonalizzato di quello delle guerre di una volta. Questo spettacolo dice modestamente, però mostra invece l'importanza appunto dell'ascolto, del lavorare insieme, del mettersi insieme in un percorso forte di conoscenza reciproca e di ricerca di qualcosa, di dono di qualche cosa al pubblico. E allora li ringraziamo, credo che questo sia il modo più giusto e migliore di finire questo incontro, se anche Alessandro è d'accordo. Grazie a tutti.